Gente ci sta. Buongiorno a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora, se Hegel, affacciandosi alla sua finestra iena e osservando Napoleone passare sotto, disse: "Ho visto lo spirito del mondo a cavallo", oggi è davvero molto, molto difficile non scorgere lo spirito della storia che scende mano nella mano con Donald Trump le scalette all'aeroporto Ben Gurion di Tel Aviv. Esagerazione, iperbole, tifo fazioso? Niente di tutto questo. Se teniamo gli occhi fermi sulla cronaca, ci accorgiamo che è davvero molto difficile non vedere la storia. La storia è quella della Pax Trampiana, che innesca l'impensabile in Medio Oriente e quindi ipso facto ridisegna lo scenario globale, perché andando dallo zoom stretto, allargandolo mano a mano, anzitutto l'iniziativa politico, diplomatico, militare, perché soprattutto attraverso lo sforzo dell'esercito israeliano, ma non solo, vedi bombardamento sui siti nucleari iraniani, è stata anche militare l'iniziativa che ha portato alla Pax Trampiana. Comunque ha ottenuto anzitutto la pace apparentemente impossibile, controintuitiva tra lo Stato degli ebrei e l'organizzazione palestinese fondamentalista islamista, che ha come missione nel proprio statuto la distruzione dello Stato degli ebrei, con annesso ritorno degli ostaggi, quindi con la possibilità di sanare la ferita immane del sequestro dei civili trascinati nelle viscere di Gaza. Per quanto possibile, ovviamente, parliamo di quelli rimasti vivi, probabilmente una ventina, e dei corpi ancora da restituire. Ma poi, allargando un attimo lo zoom, c'è l'oggettivo ridisegno del Medio Oriente che prende corpo per iniziativa dell'amministrazione Trump, un Medio Oriente all'insegna sostanzialmente della cornice allargata degli accordi di Abramo, del coinvolgimento attivo degli stati arabi e sunniti, in primis delle grandi monarchie sunnite del Golfo, nella ricostruzione di Gaza e nel riassetto pacifico del Medio Oriente. Il vicepresidente Vance ha detto che le petromonarchie saranno coloro che spenderanno di più nella ricostruzione, e quindi Trump non solo resuscita gli accordi di Abramo, ma riesce anche questi paesi a metterli davvero sul dossier anche della popolazione palestinese, che hanno spesso sventolato nella retorica ma mai affrontato praticamente. Ora non solo lo affrontano, ma ridisegnano l'intero Medio Oriente in un'ottica ormai esplicita di collaborazione con lo Stato di Israele, che ormai era nei fatti ma implicita, ma emarginando sempre di più il vero fattore di destabilizzazione, di esportazione del terrorismo della regione, che è l'Iran degli Ayatollah, mai traballante come oggi. E già solo questo varrebbe un Nobel per la pace, tra l'altro. Ma poi c'è lo zoom ancora più largo, e cioè c'è il prepotente ritorno dell'America al centro degli scenari globali, con ennesima tramvata per lor signori. Nel senso che oggi si rende esplicito in modo manifesto, col discorso che farà tra poco Trump alla Knesset con la firma della pace a Sharm el Sheikh, che non è mai esistito l'isolazionismo di Trump, non è mai esistita, per fortuna degli uomini liberi, la ritirata dell'America dal mondo. Al massimo quella è venuta con Biden in frangenti disastrosi come l'Afghanistan. Esiste invece un disegno complessivo all'insegna del deal realistico, basato sulla pace attraverso la forza e sulla geopolitica dei commerci, sul commercio come fattore stabilizzante e di istituzionalizzazione della pace rispetto ai cannoni. Dove passano le merci non passano i cannoni. Trump crede molto alla parola d'ordine liberale classica di Frédéric Bastiat, e questo è anche un messaggio non solo alle canaglie dell'area, ma a tutti gli autocrati e dittatori globali.
Putin compreso sicuramente, ma soprattutto Xi Jinping compreso, che se pensava che l'America di Trump si ritirasse dal mondo, oggi in Medio Oriente vede inscenato in modo manifesto l'ottica contraria. E non è un caso probabilmente che in queste ore rideflagra la tensione commerciale tra Stati Uniti e Cina, perché quella è la grande sfida che vede Trump dopo che spegnerà uno a uno i focolai di crisi, diciamo, subordinati ai suoi occhi, e li spegnerà con un riassetto, come sta avvenendo in Medio Oriente, che ha l'America come perno. Bene, allora, mentre la storia si svolge oggettivamente, noi dedichiamo quest'immagine del Trump, dell'orco, del puzzone, l'impresentabile col tupè che fa la storia, la dedichiamo a un po' di gente. La dedichiamo anzitutto agli analistoni, agli espertoni, agli pseudodotti che ci dicevano che sarebbe stata una tragedia il secondo mandato Trump, che si sarebbe aperte apocalissi ovunque, che si andava verso la guerra globale, che il soggetto era inaffidabile, non era all'altezza del compito. Avete ancora sbagliato. Lo dedichiamo a quelli che ci avevano assicurato, anche qui analisti, intellettuali inviati dalle terrazze di Manhattan, grandi sondaggisti, che Trump non avrebbe vinto assolutamente nel 2016 contro Hillary Clinton, che Trump sarebbe scomparso nel 2020 dopo la sconfitta un po' anomala, no? Visto le milionate di voti per posta contro Biden. Ci avevano assicurato che non avrebbe mai vinto contro la Joy di Kamala Harris. Oggi dedichiamo l'immagine di Trump che fa la storia a tutti costoro. La dedichiamo a quelli che ci rompono le palle da decenni col declino americano. È dagli anni 70 almeno, da quando Scalfari diceva che l'Unione Sovietica stava per superare gli Stati Uniti, che ce la menano col declino americano. Oggi l'immagine di Trump che fa la storia la dedichiamo anche agli inguaribili tifosi del declino presunto americano. La dedichiamo, ci tocca, anche a molto più in piccolo, agli esponenti della sinistra nostrana. Elly Schlein in testa, la leader del PD in testa, che recentemente ha detto: "Se io fossi a Palazzo Chigi, Donald Trump non sarebbe un alleato. Se il PD fosse a Palazzo Chigi, quest'uomo che oggi fa la storia all'insegna della pace, e della riaffermazione, dell'America nel mondo, non sarebbe un nostro alleato". Dedichiamo quest'immagine alle piazze pazzotiche, ormai chiaramente surrealiste italiane, di questi sbandati pro Pal, che però non sono quattro amici al bar, sono le truppe di Francesca Albanese, le truppe di Maurizio Landini, ormai le truppe anche del PD, che si sono ritrovati ancora in piazza in questi giorni, dicendo che questo accordo non va bene, che è un atto neocoloniale, che si va avanti col genocidio, che dobbiamo ancora bloccare tutto, dimostrandosi nei fatti e cronaca più radicali di Hamas, che quell'accordo lo ha firmato. Lo dedichiamo a tutti i pacifinti nostrani, che hanno sempre coniugato lo sfoggio retorico di pacifismo con la sponda concreta data sempre alle canaglie o islamiste o agli autocrati o a dittatori vari sparsi per il mondo. Il loro pacifismo è sempre nemico dell'Occidente. Ecco, la pace concreta di Trump è invece una pace che rimette l'Occidente alla guida dei processi storici globali, e sì, per noi è una buona notizia. Dedichiamo quell'immagine, Trump che scende mano a mano con la storia all'aeroporto di Tel Aviv, a tutti costoro, perché per l'ennesima volta non ci avevano capito nulla. Grazie a tutti, vi aspetto